Alla pazialità di Serpizio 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 Pronti, avui! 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 Pronti! Pronti, avui! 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 Guardia, pronte a voi! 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 Preparazione, attacco, tocca, punto! Guardia, pronte a voi! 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 Pronte a voi! Guardia, pronte a voi! Attacco di no, parate, messa no, ripresa d'attacco, guardia, guardia. La ricostruzione. La data, attacco di no, ripresa d'attacco, pronte, a voi. Guardia, guardia, rompe, a voi. Guardia, guardia, in guardia, pronte, a voi. Guardia, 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 guard Grazie a tutti. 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 Guardia. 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 guardia.